Attenzione, treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. La linea gialla in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. La linea gialla in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Silenzio! Allontanarsi dalla linea gialla. ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.